cannoli al caffè con crema di frutta candita. Una delizia per il palato. Vediamo gli ingredienti necessari per preparare l'involucro di questo delizioso dolce. 170 g di farina, 25 g di caffè macinato, 50 g di zucchero, mezzo bicchiere di vino marsala, 50 g di zucchero a velo, un uovo, sale. Per il ripieno ci occorrono 450 g di ricotta, 150 g di zucchero, 45 g di arance candite, 35 g di cioccolato a scaglie piccole, 35 g di pistacchi pelati e dimezzati e 35 g di zucca candita. Per preparare l'involucro di cialda dei cannoli, impastiamo la farina con il caffè macinato, lo zucchero, il bicchierino di marsala, un po' di sale e un uovo. Lavoriamo l'impasto fino ad ottenere un composto liscio ed omogeneo. Lo avvolgiamo in un po' di pellicola trasparente e lo lasciamo riposare in frigorifero per circa 30 minuti. Trascorsa mezz'ora, togliamo l'impasto dal frigorifero e con l'aiuto di un mattarello lo stendiamo finché non abbia uno spessore molto sottile. I cannoli siciliani sono dolci formati da un involucro di pasta fritta detto scorcia e un ripieno a base di ricotta e frutta candita. In origine si preparavano a carnevale, ma poi il loro successo in tavola è stato tale da renderli adatti a tutte le occasioni. Con un coltello ricaviamo dalla pasta stesa dei cerchi di circa 10 cm di diametro. Stiriamo i cerchi con le mani perché assumano una forma ovale. Avvolgiamo gli ovali di pasta attorno ai cilindri appositi e li friggiamo in olio. Una volta fritti, adagiamo i cilindri con la pasta su della carta assorbente per eliminare l'eccesso di olio. Quando le cialde sono tiepide, le sfiliamo dai cilindri con delicatezza, facendo attenzione che non si rompano. Adesso prepariamo il ripieno per farcire i cannoli. Frulliamo la ricotta, lo zucchero, il cioccolato e i pistacchi. Otteniamo una crema a cui andiamo ad aggiungere la frutta candita. Mescoliamo il tutto affinché la frutta candita si incorpori in maniera omogenea. Riempiamo i cannoli con questa crema e li cospargiamo con lo zucchero a velo. Sono pronti per essere serviti in tavola.